In effetti se esistesse una città al mondo che potesse arruinire tutte le prerogative della felicità, è proprio questa indipendente vita tra il monte pellegrino e la catena di... L'amore è l'occupazione principale di Palermo, altrove dappertutto si vive... ... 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